È un potenziale minuscolo angolo di paradiso circondato dal verde all'interno del parco regionale fluviale del Trebbia, area protetta a due passi dalla città. Soffocato più che circondato, visto che arbusti e piante, incolti ed evidentemente non curati da tempo, hanno letteralmente preso possesso di questa porzione di parco. Ci troviamo in quella che dovrebbe essere un'area ricreativa che raggiungiamo dopo aver percorso l'argine di Borgo Trebbia per circa un chilometro e mezzo. A sinistra imbocchiamo una stradina in discesa che ci conduce a una piccola radura tra gli alberi. Qui sorgono alcune panchine, ora letteralmente inglobate dalla vegetazione, cresciuta a dismisura nel corso degli anni. Un peccato, dato che sarebbe meta ideale, per gite e scampagnate in famiglia un luogo perfetto per far giocare i bambini nella natura e a due passi dal fiume. Invece, così come è ora, appare poco fruibile, con cespugli alti come persone, una fontanella ora inutilizzabile, ovunque grossi alberi pericolanti o addirittura crollati rovinosamente al suolo. Nel tornare all'auto, che abbiamo lasciato nel parcheggio lungo strada della Guzzafame, ci imbattiamo in un uomo che vive da queste parti. Ci invita a seguirlo nell'area gioco che sorge ai piedi della chiesa della Beata Vergine del Suffragio. Di giorno, ci racconta, è frequentata da mamme con bambini e anziani, di notte e alla mercè delle bravate di ragazzini e balordi. Non facciamo fatica a credergli. La mattina si trova la bottiglia di birra, bottiglia di vino, sporchizia di carta, di tutto, mangiano anche pizza, non lo so, si trova tanta roba, tanta roba da... Io vengo di qua, pulisco un po', aiuto, anche viene un vicino, ma davvero sporcano tanto, tanto sporcano.